La Corte Costituzionale ha detto a Toscana, Campania, Puglia e Sardegna che l'autonomia è costituzionale. Questo è il primo risultato di questa sentenza. Dall'altro sicuramente ha detto che i LEP, che peraltro sono stati resi obbligatori da questo governo, avevo sentito parlare dei LEP dal 2001, ma solo questo governo li ha introdotti, non debbano essere definiti solo con provvedimenti e azioni governative, ma debba essere coinvolto il Parlamento. Alla luce di tutto questo cosa dico? Dico, uno, che siamo sulla buona strada perché l'autonomia non è stata per nulla cancellata. Due, che il LEP, se si tratta di far modifiche, immagino che il governo le farà, ma stiamo parlando, diciamo, di un parallelo all'autonomia. Tre, è fondamentale ricordare che il fatto che sia costituzionale l'autonomia pone non pochi problemi rispetto a quello che dovrebbe essere il futuro referendum. Immagino che andrà a finire male anche questa partita. Detto tutto questo, si continua a lavorare sulle materie non LEP, non lepizzabili, su quelle materie che non sono soggetti LEP, e quindi possiamo lavorare tranquillamente, perché non mi risulta che la Corte abbia detto che non si debba lavorare e continuare con la trattativa.